Il film è la scuola. Il film è la scuola. Non lo so, non lo so. Non andai a sciogarza. Dopo dei cambetto con il ruido. Non lo so. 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 Sì, non è vero, non è vero, non è vero, non è vero. Sì, non è vero, non è vero. Sì, non è vero, non è vero. Sì, non è vero.